Molto spesso quando entriamo in contatto con il mondo foto, video, il mondo creativo, il mondo design, il lato computer è sempre coperto da un Mac. Ma perché questa cosa? Mac vuol dire Apple e Apple ha uno stile veramente ben preciso che passa dal materiale alla cura dei dettagli, all'estetica e alla cura dell'interfaccia sia hardware che software, e molte persone si sentono rappresentate fisicamente da questa cosa, e questo permette a una delle aziende più ricche del mondo di essere uno stato simbolo da avere sulla scrivania. Io sono Joe, studente, fotografo, content creator qua su YouTube e su Instagram, e uso Mac da una vita, e oggi vi spiego perché e perché dovreste utilizzarlo anche voi. Come vi dicevo prima, Apple e Mac hanno uno stile veramente ben preciso, super semplice, super bello esteticamente, e un servizio che sposa pienamente questa filosofia è Clean My Mac, un servizio che sponsorizza il video di oggi e che potete ottenere scontato tramite il link qua in descrizione. Clean My Mac è super semplice e vi permette di tenere pulito il vostro Mac, soprattutto se lavorate con tanti file, vi toglie qualsiasi tipologia di file cache che non esiste, che non dovrebbe essere utilizzato, vi dà la possibilità di tenere pulito il vostro computer. Io lo utilizzo tantissimo quando devo disinstallare delle applicazioni, perché così almeno non devo fare una cosa manuale, che poi rimangono i file di sistema, che rimangono le configurazioni per quell'applicazione lì che non c'è più, e il vostro computer intanto si riempie. Anche perché soprattutto se usate Apple e se usate Mac sapete che costa tantissimo ampliare la memoria in fase di acquisto, e Clean My Mac vi permette di tenere il computer super pulito, scansionandolo, tenendolo protetto da malware. L'unica cosa in cui non sposa la filosofia di Apple è il prezzo. Ve lo portate a casa per qualche euro al mese, vi dà la possibilità di avere tutti i comfort del mondo, nessun tipo di limitazione, e alla fine con il prezzo che trovate qua sotto in descrizione a questo link non lo pagate praticamente niente. Potete prenderlo sia in abbonamento mensile, per un Mac, per più Mac, per sempre, per un solo Mac per sempre, per due Mac per sempre, prendervi la licenza, insomma, siete liberissimi di utilizzarlo come volete. È un servizio super valido che vi permette di tenere il computer lindo. Prima di parlare di Mac, permetto dicendo che ho sempre utilizzato Mac, perché non sono mai stato un grande appassionato di tecnologia, non sono mai stato un grande appassionato di smanettamenti incredibili. La prima volta che mi sono interfacciato con un Mac avevo 13 anni, lo utilizzavo per del photo editing su delle applicazioni. Era un MacBook 12 pollici, super bello, super sottile, che era della mia famiglia. Io lo utilizzavo un pochino per fare questo photo editing, per approcciarmi così con le fotografie che facevo nei miei viaggi, e diciamo che mi aveva subito colpito. Come sapete io sono cresciuto con Apple, quindi avevo il mio primo iPod, ho avuto il mio primo iPod in quinta elementare, e il mio primo iPhone, che poi è un iPhone 4S di terza mano in prima media, seconda media, e quindi insomma diciamo che quel Mac aveva un design spaziale, era super leggero, super sottile, supportava leggermente anche Photoshop quando avevo cominciato a installarlo, e alcuni video che erano editati tipo a occhi chiusi perché non si vedeva la timeline, insomma non era molto potente, però ero innamorato di quell'estetica, di quella bellezza, di quella semplicità di design. Successivamente poi sono passato a questo Mac, che è un MacBook Pro M1, che uso tuttora, perché ragazzi sto coso è una cosa, è una mina, cioè allora io lo utilizzo da 3 anni, sono passato da 7.3, quindi tutti i video che produco per YouTube, un video a settimana da 10 minuti con transizioni, coloring, log, 4K, 25, non si ferma, non si rallenta. A 3 anni l'M1 è stata una svolta, ritocco i tratti, faccio le cose su Lightroom, super, nessun tipo di problema, e questa cosa qua io la adoro. Personalmente odio dover correre dietro al computer, è una cosa che proprio non mi piace, correre dietro al computer, e adesso infatti vi spiego bene 3 motivi per cui sono nato su Mac e ho deciso che voglio rimanerci. Primo motivo per cui sto su Mac è molto semplice: l'ecosistema. iPhone, iPad, Apple Watch, AirPods, Mac parlano la stessa lingua, sono tutti interconnessi tra di loro, e starsene qua in questo bellissimo mondo fatto di comodità, user experience bellissima e stracomoda che non dà mai nessun problema,
è fantastico, cioè è veramente, ti fa venire la voglia di non muoverti mai da questo ecosistema, di stare sempre qua. Personalmente dal mio iPod in poi, quindi dal mio primo dispositivo, non ho mai avuto un problema, non ho mai avuto una complicazione, magari poi ne ho 1000 domani, però in 10 anni praticamente non ho mai avuto nessun tipo di grande problema per cui dire ok, adesso è il momento di cambiare, ho bisogno di più potenza, ho bisogno di più cose. Cioè, veramente incredibile. Ecosistema top, unito al fatto che io faccio video e utilizzo Final Cut, che è fondamentale per il mio montaggio, è un programma senza senso perché viaggia da paura anche su computer che non sono tecnicamente troppo potenti per un concetto di ottimizzazione. Gli utenti Apple utilizzano molto questa parola qua, ovvero ottimizzazione, però effettivamente Final Cut è prodotto da Apple e gira solo sulle macchine Apple e gira senza senso perché, come vi dicevo prima, 4K log 25 fps, 10 minuti, un video a settimana, zero problemi, zero intoppi. La seconda motivazione è la semplicità d'uso. In questo caso il Mac lo accendi e funziona, ed è vero, questa frase è un cliché incredibile, però effettivamente è così, cioè nel senso tu accendi un Mac e funziona, devi installare solo i tuoi programmi e poi lui viaggia, corre senza alcun tipo di correzione di base. Unito al fatto che personalmente nella mia esperienza al liceo non ho mai fatto informatica, un computer Windows non so neanche come si accende, non so fare nulla dei pacchetti di installazione perché io al liceo ho studiato il latino anziché l'informatica e quindi nel tempo si è resa sempre più forte una mia convinzione, ovvero che io odio correre dietro al computer. Io lavoro con fotografia e video nell'ambito creativo perché il computer è un mezzo per esprimere, cioè è un mezzo attraverso cui passa il mio mezzo di comunicazione, che sono le fotografie e i video, e io non voglio rotture di palle in quel mezzo, quindi non voglio complicazioni, driver, pacchetti di installazione, il computer è pieno, per cui utilizzo Clean My Mac, non voglio cioè, non voglio niente, io voglio veramente una cosa pulita, semplice, che lo accendi e che decida per me piuttosto come deve essere, io ci lavoro attraverso, è quella la mia comodità, è una mia prerogativa, è una mia semplicità d'uso, diciamo. Questo è parlando dei portatili, per non parlare minimamente del discorso assemblati, che cioè, tu devi scegliere che cosa mettere nel tuo computer senza, cioè, io pensare di dover scegliere una particolare scheda grafica o una particolare RAM da uno piuttosto che un altro per far funzionare meglio il mio computer, che dopo deve essere, cioè, che poi al minimo problema vuol dire che tu sbagli con il tuo assemblato e non ci voglio nemmeno pensare, non ci voglio nemmeno pensare. È un mezzo attraverso cui passa il mio mezzo di comunicazione, quindi è minimo il computer. E in questo Mac è molto più semplice da utilizzare, è molto più semplice nell'esperienza d'uso ed è super intuitivo. Sulla cosa della facilità d'uso mi sento un attimo di interrompermi perché voglio lasciarvi una piccola pillola di interaction design che praticamente è molto semplice, ovvero noi riteniamo una cosa più facile da usare nel momento esatto in cui quella cosa ha un design che rispetta i nostri gusti estetici. Quindi, in sintesi, una cosa più la troviamo bella, più ci sembra anche facile da utilizzare. In questo caso è inutile dirvi che personalmente, dal punto di vista hardware e software, io amo questa interfaccia, amo i materiali, amo la cura nei dettagli, perché proprio è una cosa che credo che sia importante, perché anche se il computer è solo un mezzo nel mezzo per me, è comunque importante che sia bello semplice e che io lo trovi bello e semplice. Cioè probabilmente con anche un'interfaccia con quella di Windows che proprio non mi piace esteticamente, probabilmente d'altra parte faccio il ragionamento inverso e lo vedo più difficile da utilizzare. Quindi questo è molto importante puntualizzarlo. L'ultima ragione che vi anticipavo prima per cui utilizzo Mac sono i programmi. Io per montare i miei video utilizzo Final Cut ed è nativo per Mac, ottimizzato su Mac come vi dicevo prima, e poi alcune ragioni più marginali che sono la sicurezza, l'assistenza, la capacità della batteria di essere ottimizzata e di durare così tanto, che però sono cose che sono dei plus secondo me nel momento in cui tu scegli un computer. In questo caso Apple ce li ha perché obiettivamente la batteria di questo MacBook che ha 3 anni è fantastica, non devo girare con il caricatore ad attaccarlo ogni volta che
lo utilizzo, se no mi prendevo un computer fisso, non un portatile, perché il portatile me lo devo portare in giro e deve durarmi per più giorni, soprattutto se non faccio cose pesanti come per esempio guardare film o leggere degli articoli. Se lo faccio da computer non ho bisogno che il computer sia portatile, non ho bisogno di una postazione fissa, quindi quello è molto importante. Però è una cosa extracurricolare di quando scegli un computer, come in questo caso un Mac. Ora, arrivati a questo punto del video, di solito si dice che comunque ogni sistema operativo ha i suoi utenti, che è un messaggio abbastanza pacifista, perché così si evita di dire che si può fare tutto su Mac, tutto su Windows, eccetera, eccetera, eccetera. In realtà però, prima di passare a questi discorsi bellissimi, volevo affrontare l'elefante nella stanza, ovvero un Mac costa un casino di soldi, o forse no. Dal mio punto di vista personalissimo, se compri un Mac, compri, oltre allo stato simbolo e a tutte quelle cose lì che comunque sono inclusi nel pezzo, cioè non giriamoci intorno, è incluso nel pezzo di 1500 euro per un computer che tu vai a comprare la mela che c'è dietro e il design carino e figo che c'è dietro. Però oltre a quello tu compri l'assistenza, puntualità sul luogo Apple Store di assistenza precisa e gratuita, e lo so che Windows ha la sua community che è molto più vasta, che è molto più incredibile, però io non voglio che finisca che se io ho un problema con il mio computer devo chiedere a gente che non è esperta che cosa ha fatto sul suo computer, che magari c'è una configurazione diversa perché c'ha la RAM di un altro tipo. Io voglio andare da qualcuno, lasciargli il mio computer per 2 giorni e che poi me lo mettano a posto, qualsiasi problema esso abbia. E quindi questo qua secondo me è molto importante. Oltre al fatto che compri dei programmi che sono già inclusi, che tu non devi comprare, come Microsoft Excel o Microsoft Word, o le licenze per Microsoft che costano un casino, perché io ce li ho, me li regala l'università, ma senza l'università dovrei pagarmeli da solo e l'ultima cosa che vorrei fare è essere costretto a pagarmeli. Infatti utilizzerei Google Documenti di base. Mentre invece su Apple c'hai comunque Page, c'hai Numbers, c'hai tutta quella parte di interfaccia che ti permette di comunque creare le stesse cose e ce le hai incluse nel pezzo. Quindi anche quello lì da tenere conto. Successivamente compri un prodotto solido, sia nei materiali che nel tempo. I materiali vi permettono di affidarvi a questo computer, al computer Apple in generale, quindi non è un pezzo di plastica che dà l'idea di essere fragile, è solido nel design, nella costruzione, nei materiali. E oltre che quello è un prodotto solido negli anni, perché il mio vecchio MacBook 12 pollici del 2014 di cui vi parlavo prima comunque è stato aggiornato fino a 2 anni fa, 3 anni fa, che è tantissimo per un computer che non è nemmeno così potente, cioè non è potente per niente. Questi computer si aggiornano per anni e i software sono sviluppati per essere supportati nativamente da questi hardware e da questi computer, quindi anche un computer vecchio con un software nuovo è più difficile che si impalli completamente per colpa del software o dell'installazione che è stata realizzata. Oltre che questo, tramite sempre Clean My Mac, voi avete la possibilità di installare in maniera ancora più pulita il vostro nuovo sistema operativo e andare a rimuovere quello vecchio. Quindi è super comodo, vi ricordo link in descrizione per avere un prezzaccio, cioè un pezzo che veramente ve lo regalano, ve lo tirano dietro per il Mac. Quindi tirando le somme, Apple secondo me non costa troppo, perché avere un computer che ti dura così tanto nel tempo è una cosa veramente importante secondo me. Poi sono d'accordo che ci siano delle robe che sono scandalose, perché far pagare un ampliamento di memoria da 250 GB a 500, 250, 300 euro è una cosa scandalosa, perché devi solamente cambiare un SSD interno. Su quelle cose sono d'accordissimo che sia uno spreco di soldi e che Apple cerchi di rubarti soldi in quel modo lì. Quello ne sono completamente d'accordo. Però nonostante questo, credo che una persona che come me non voglia correre dietro a un computer, che non sia tecnico, che voglia semplicemente il computer come mezzo per esprimersi, quindi come vi dicevo all'inizio video, per un ambito creativo, che sia foto, video, per cui il mezzo con cui vi esprimete, che è la fotografia, il video, l'oggetto di design, deve passare attraverso questo mezzo qua che è il computer,
questo mezzo diventa importantissimo, ma allo stesso tempo deve essere, secondo me, semplice da utilizzare in qualsiasi momento. Ogni sistema operativo ha il proprio user, cioè nel senso, in questo caso per quello che faccio io è fantastico perché faccio foto e video, è un mezzo del mezzo come vi spiegavo prima, e ok, però nel momento in cui abbiamo bisogno di giocare ai videogiochi, questa cosa qua la prendi e la lanci fuori dalla finestra, perché non è pensato per giocare ai videogiochi, cioè per giocare a non so, un nome di videogioco, fate finta che io l'abbia detto, e questo coso non va bene perché alla fine i giochi che supporta sono come quelli del vostro iPhone o iPad, quindi non è un'esperienza di gioco valida. Così come anche alcuni programmi so che non corrono benissimo su Mac. Fino a qualche anno fa, adesso non so l'aggiornamento al Apple Silicon, ma io mi ricordo sui Mac Intel AutoCAD su Mac dava grandissimi problemi. Adesso non lo so, dovreste informarvi, secondo me non più così rilevanti come li dava una volta, però ognuno ha le proprie esigenze, ognuno è libero di utilizzare quello che vuole. Però dal mio punto di vista, se siete dei creativi e avete bisogno di esprimervi nel mezzo, mezzo, come vi spiegavo prima, questa è sicuramente la migliore delle alternative. Il video finisce qua, spero di avervi provocato abbastanza. Vi ricordo di scaricarvi Clean My Mac, link in descrizione perché è fantastico. È offerta anche la prova gratuita che vi pulisce fino a 500 MB, quindi proprio potete testare anche gratuitamente come funziona questo super programma. Noi ci vediamo settimana prossima in un prossimo video. Iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto, fatemi sapere che sistema operativo utilizzate nei commenti. Noi ci vediamo. Ciao a tutti.